Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti Abbiamo fatto tantissime reazioni quindi dobbiamo fare a qualsiasi ora quindi è tardi alla mattina e abbiamo fatto reazioni per voi Salute al nostro pubblico Luca Io ho molto sonno è ancora dormito veramente in coma però siamo pronti per video-reaccionare un altro stato e siamo pronti per farlo solo per loro esatto quindi go to Eurovision ok quale facciamo? So che I know you wanna do one that's you have to feel ready visto che il mattino presto è il momento di ascoltare la serenissima San Marino e quindi I knew it I knew it io in fact yesterday when he chose the Poland I was surprised because I thought he would have chosen San Marino permettiamo che io amo questi staterelli piccoli che si mettono in gioco così è una cosa che adoro he loves the little countries dov'è? e vai su era lì lì San Marino e canta la nostra Jessica featuring Jennifer Brand ah questa ok I didn't find it ricordiamo l'anno scorso l'anno scorso è la grandissima oh si inizia no no questo è non è italiana allora questa è la presentazione penso cioè non è San Marinese beh ovviamente è San Marinese dove cazzo cippo madonna non leggo fai tu per favore io non leggo niente allora penso che sarà questa Jessica featuring James Brand what the hell what's happening? oh no oh questo è il momento della premiazione oh yeah so emozionale non è un po' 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 perché si parla in inglese ok sorry ovviamente non ho nulla non è un po' non è un po' non è un po' non è un po' sento la pagina la lirica ok abbiamo alcune problemi tecniche ora abbiamo trovato l'歌 ecco che video di me cioè, è un video di me yeah, we were watching a video that has just a picture I can make a video this way I can't see I can't see I can't see I can't see the lyrics I can't see the lyrics I can't see the lyrics with the regina Queen the regina contrastata di San Marino oh, what is that? it's been a long time no, it's not bad no, it's not bad the winner next year Inovision in San Marino bad, it's like a slew of the night slew of the night slew of the night slew of the night che era morto che era morto e che era morto che era morto e che era morto anche se due anni fa but why is here we we read Malta why is we told Malta? no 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 c'era scritto come il pezionale nazionale he didn't know there was a competition for me yeah, I like this do you prefer Valentina or? Valentina and Tom really? no, I think I prefer this one even though I'm not a fan of the rap but this is not bad this is not bad I like her voice not bad I like it but if they find Jennifer the rapper it's even better but if they find Jennifer no, se licenziassero la rapper sarebbe anche meglio we want Jessica Lone is it over? I've finished ok yeah, I like it I have to say I like it yeah this time we didn't see but maybe I'll put the here I'll put the the exhibition on stage we didn't see the exhibition on stage but I think we'll make it on here in the low left in the middle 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 because we see just a picture I think it's it's it has no sense to put a picture in here but you have to know we didn't see what you're seeing what you saw here it's amazing it's amazing it's amazing it's amazing to be able to see that a San Marino there are other small countries I don't know Luxembourg Andorra or Monaco or the Gibilterra or the Gibilterra or the Gibilterra or the Prince of Monaco he'd like to have other little countries just like I don't know Luxembourg or Andorra or Monaco or the Gibilterra Assolutamente, partecipate In Linkstein Partecipate Partecipate tutti all'Eurovision Fateci sogni anche voi Comunque bella performance, bravi San Marino Good Yeah, we like this song So... We'll see you to the next reaction And we didn't make the disclaimer We didn't say the thumb up But it's the same Bye bye See you next time